Per le nozze arriva bene Valenti Gonzaga, Papadopoli, 10 settembre 1902. A Vera arriva bene Valenti Gonzaga, nata Papadopoli, con devozione di fratello, Carlo arriva bene, offre platano antico. Platano della nostra terra di Rivalta, piantato dal Bisaolo il novembre 1830 a memoria dell'insurrezione di Polonia e a presagio di quella di Romagna e dei Ducati. Platano antico, che vedesti bianco il capo del mio nonno e udisti il suo dolce saluto e la preghiera ardente, sempre grandeggi e sempre nove fronde ricoprono la mia siepe del campo, la mia siepe che verde e che confina del mio campo le zolle verso sera. Oggi ti dico perché resti inciso nei rami bianchi come argento puro che una festa fiorisce anche per te. Agiti rami e dentro le fronde, mosse dal vento della tua laguna, dentro nel cuore del tuo tronco a bianco, inscrivi il fatto. E tu, come la storia, austera tessitrice degli eventi, narra ai venturi queste nozze nuove e fiorisci per loro, verdi gemme. Il campanile delle grazie. Il campanile sta nella penombra fusolato pel turchino cielo come una massa che all'occaso ingombra. Intorno i pioppi fanno legger tondo, nei prati bianchi di margheritelle tremanti lamentano dal fondo degli acquitrini le ranocchie in coro. Rilucciano gli stagni, i fiori gialli e le erbe giallo-nero e giallo-d'oro mandano lampi. Dentro nelle valli è un sopor della vita che riposa solo il cuculo chiama ad intervalli. L'alighe verdi a respirare l'aria s'alzano sull'acqua dove l'acqua è in calo e sullo stagno verdeggiante svaria la candida ninfea d'argente a luce. Lamentano le rane e raganelle e quell'accordo risonante adduce la vita intorno in dolce assopimento. Pasqua rosa. Venere bianca s'accende nel cielo e la campana del villaggio nero accenna piano in mezzo al denso velo della nebbia che copre tutto il fiume. La notte ancora opprime le terrene cose aspettanti il ritornante lume e la campana annuncia l'albeggiare. L'Ave Maria risuona nella volta, che portentosa adorare la Pasqua rosa vuole ed annunziare
al mio villaggio la novella festa. L'opre risorte echeggiano, cantare sode una voce giovinile e forte, il cielo, l'orizzonte azzurro e rosso segna l'oriente, il sorgere la sorte nuova di cose che il tempo matura. La falce della luna è già scomparsa, il sole come fuoco sorge e pura l'aria diviene e odora primavera. Quando nell'estate 1871 l'egregio giovane signor avvocato Carlo Rasi giurava fede di sposo alla gentil donzella signora Giuseppina Lago, un cugino di lui, in attestato di verace esultazione, offeriva: «I tuoi beguardi ed il gentil sembiante piover letizia del tuo sposo al core, quando accese per te le tiede sante, furono al fin nel tempio del Signore. Ma quel che lui fe allor più lieto e innante mosso gli aveva ed infiammato amore, fu l'ornata tua mente, il cor, le tante virtù dell'alma in giovanil candore. Passa beltà di volto hai, troppo presta, e se luce di spirito non splende, più fior d'affetti ai talami non resta. Dove beltà che all'anima s'accende, sempre con gli anni nuovi grandi appresta, e per retaggio nella prole scende». Ravenna, 1871. Alla contessa Alfonsina Bembo Morando, che con amore intelligente, di madre italiana e cristiana, educò la sua carissima figlia Lucrezia, fior gentile delle adriache donzelle, che trapiantato nelle fertili aiuole di casa Dionisi, gioconderà di sua vista e riempirà di sue fragranze le rive dell'Adige, questi versi in contrassegno di esultanza amichevole per le sue faustissime nozze, intitola riverente l'autore professor Giovanni Tamburlini. Canzone. Adoro un bel cerchio, indito la sposa, che adorna e santifica la mano vezzosa. Ne schietto il lavoro, non vedi che l'oro, ma ascosa ve ognor la gemma del cor. Qual gemma a te uguale o anello nuziale? Tu sei delle vergini invidia e sospiro, d'eterno amor simbolo nel breve tuo giro, di due cor legame che paghean le brame, d'un giuro suggel che scritto è in ciel, qual gemma te uguale o anello nuziale? Ti guarda e ti bacia la donna amorosa, con teco travaglia, con teco riposa, se lungi è il suo caro, per te è meno amaro, le torna il penar nell'ansia aspettar. Qual gemma te uguale o anello nuziale? Sia pur vile e povera la man che ti porta, potrà scarna battere dei ricchi alla porta, ma in vendita o impegno non mai darà il segno che nel più bel dì l'amor vinserì. Qual gemma te uguale o anello nuziale? E al fin, quando l'ultimo rampollo si spegne, né mani più restano o memori o degne, con l'ultimo dito che t'ha custodito, de morti il terren t'accoglie nel sen. Qual gemma te uguale o anello nuziale? Venezia, 8 settembre 1875. Alla sposa. Questa d'amore altissima armonia, che in un eterno palpito confonde gli astri, la terra e l'onde, auspice invoca a te la musa mia. Or che muovi, fanciulla, all'are il piede, or che giuri tua fede, con giuramento che ti detta il core, e nel mistero della nuova vita hai l'anima rapita. Ama, è celeste voluttà l'amore, quando un torbo pensier non l'avvelena, quando è gioia serena, quando è mito fragranza, è luce pia, e sicuro guardando all'avvenire, sfida del tempo l'ire, quando è compendio
ai cor dell'armonia, che in un eterno palpito confonde gli astri, la terra e l'onde. La stola sacerdotale. Pensieri d'una sposa cristiana. Quando dal grembo materno uscita bevvi le prime aure di vita, l'alma immortale nel mortal velo, schiava di Satana, in ira al cielo, chi dalla macula d'origine terse, chi le eternali porte le aperse. Oh, lo rimembro, fosti tu sola, sacerdotale, mistica stola. Quando mi fulse, non più bambina, nell'intelletto luce divina, e del battesimo l'alte promesse furo a conferma dal labbro espresse, dal santo crisma chi mi perfuse, chi il paracleto spirito mi infuse. Oh, lo rimembro, fosti tu sola, sacerdotale, mistica stola. Quando pel carco delle peccata l'anima mia è conturbata e con sospiri chiede al Signore misericordia per lo suo errore. Chi la discarca? Chi la rimonda? Chi di dolcezza tutta la inonda? Oh, lo rimembro, tu sei, tu sola, sacerdotale, mistica stola. Quando il mio cibo mister d'amore e mia bevanda si fa il Signore, e fuor de sensi, come rapita, pregusto i gaudi dell'altra vita, chi quel convivio sacro m'appresta? Chi mi fa assidervi in bianca vesta? Oh, lo rimembro, tu sei, tu sola, sacerdotale, mistica stola. Quando la mente vaneggia ed erra, d'intorno a un core che al cor da guerra, e van volando pensier, desiri, speranze, lacrime, baci e sospiri, chi paga e rende pudiche voglie? Chi stringe il nodo che l'uomo non scioglie? Oh, lo rimembro, tu sei, tu sola, sacerdotale, mistica stola. Quando la vita a poco andrà struggendosi qual cera al fuoco e l'alma anela, rompendo il laccio, ricoverassi di Cristo in braccio, chi fia al mio letto nell'ore estreme, chi al freddo avello che l'ossa preme, sarai tu sola, sarai tu sola, sacerdotale, mistica stola. Trenta giugno 1894. Nelle auspicate nozze della signorina Clinia Ferrari col signor geometra Marco Baisi e della signorina Valentina Bosellini col signor avvocato Umberto Baisi, i cugini Geminiano e Giuseppe Baisi, augurando felicità, offrono. Avventurate spose, sono pochi fiori quelli che vi offriamo. Non sono intristiti, ma sbocciati da un cuore che sente. Valgano essi a ricordarvi il passato, a farvi pensare all'avvenire. Vostri affezionatissimi Geminiano e Giuseppe. Fanciulla, ricordi, radiosa fanciulletta, soledi sempre alla mattina e a sera, con l'alma che sa nulla, semplicetta, divota, recitar la tua preghiera. Sull'ali d'oro una celeste schiera scendeva sul tuo capo d'angioletta. Eri felice allor di gioia intera e tripudiavi di letizia schietta. E poi legger muovendo il tuo piedino variopinte farfalle rincorrevi tra le fiorite aiuole del giardino, al ciel, ai campi, all'aure, al suol ridevi. Oh, degli umani ignobile destino, felice allor perché non conoscevi. Giovinetta, ricordi,
Tu felice e desiosa appuntavi lo sguardo nel mistero. Era un enigma al cor il tuo pensiero, che trepido scorrea di cosa in cosa. Deh, non avvenga mai ch'anima irosa squarci il velame del ghiacciato vero. D'illusion al radiante impero possa sempre gioir l'alma amorosa. La luna, il sol amavi, e la virente curva dei colli, e il giovinetto viso parea più bello allor, più sorridente. E a quei indistinti amori il cor conquiso dentro godeva l'alma adolescente. Oh, quale vita allor, che paradiso! Fidanzata, ricordi? Volgea il sole all'occidente, pingeva il monte luce di viola, di lontano trillava una mandola, accompagnante una canzon ridente. Infra la pace di quel dì morente, mentre ti stavi mestamente sola, d'amor ti risuonò la gran parola, e fosti paga al fin, bella innocente. E da quel dì il tuo cor dolce sentia una trepida voglia, un dolce incanto, una soave di ciel melanconia. Splendidamente a te ridea intanto l'ideal della vita, e melodia tera il pensier ed ogni senso un canto. Sposa, ricordi? Nella casa del Signore, mentre svolgeasi al ciel nembo odoroso, la man stringesti all'adorato sposo, fede giurando e imperituro amore. Bella eri tu come una rosa in fiore, ebbra d'un dolce desio amoroso, tutta rapita in un pensier radioso, brillava il guardo tuo, brillava il core. Da vetri tremolando un lume pio venne a posarsi alla ricciuta testa di te, bella pregante angela, addio. E col viso vermiglio di pudore e col fulgore delle tue pupille, lieta parevi mormorare amore. Madre, ricorda il giovinetto, bianco seno, che or leggermente vien, or va com'onda, ormai lentato avrà del busto il freno che ora gelosamente ti circonda. Ed una schiera di bambini, bionda, alla luce d'un ciel puro, sereno faratti intorno dolce baraonda, come gruppo d'augel in luogo ameno. Madre anche tu sarai, e allor felice come fiorente colle che d'olive festante si incorona alla pendice, felice tu sarai. Quanti sommessi sospiri allor, oh, quante strette e baci, quante dolci carezze, oh, quanti amplessi. Vecchia, ricorda, anche per te l'onda obliosa la gioia strapperà via dal cuore. Tutto con gli anni sterilisce muore, sparsa è di gel la via dolorosa. Non più si pascerà l'alma amorosa di sogni lieti, sol l'invitto amore dei figli tuoi mitigherà il dolore, la vita renderà meno scabrosa. Ma non soccomba l'alma, e allor ricorda che il ricordar liete cose impara, anche quando vecchiaia il cor ci morda. E mentre assisa alla domestica ara narrerai l'età bella, anche ricorda, la storia dei ricordi è sempre cara. Per le Fauste nozze dell'egregio signor Alberto Ghezzo con la gentil signora Maria Ravenna, la contessa Giulia Rampi, parente ed amica, al padre dello sposo offre. Sonetto. Se cieco è amor, perché si dritto mira? Se egli è fanciul, perché i giganti a terra? Se egli è crudel, perché in eterna guerra non tiene in pianto chi per lui sospira? Ma se molce lo sguardo e frena l'ira,
se al retto prar le chiuse via di serra, se guida e lume in questa oscura terra, se forza al vile e al forte pace inspira, se i divi in ciel con sue dolcezze bea, se ninfe, se pastor fa lieti tanto, e se i freddi abitator del mar profondo, e se la patria terra oggi ricrea, due cori unendo in dolce nodo e santo. Dunque non è quello dipinge il mondo. Alla nobile donzella Camilla Contessa di Rosa, nel giorno delle fauste sue nozze con l'egregio giovane Michele Conte Cantoni. Sonetto. O giovinetta a cui traspare in viso la dolcezza ineffabile del cuore, oggi più vaga brilli nel sorriso che sulle labbra ti dipinge amore. E la virtù che in suo beato riso i petti in fiamma di celeste ardore, soavemente in te di paradiso, avviva il gaudio che giammai non muore. La fede teco e l'ali del pensiero, drizza a quel ben che acqueta l'intelletto agli splendori dell'eterno vero. Vieni, or lieta fra noi, sposa gentile, le grazie amiche con sereno aspetto t'offrono le rose d'un novello aprile. Mantova, 28 aprile 1880. Braghi Rolli. All'illustre avvocato Enrico De Giuli, regio pretore in Osimo, quando nel 1870 prendeva in sposa la nobile donzella Maria Baldoni da Monte Carrotto, il professor Stefano Vacca in ricordo d'amicizia dedicava: amico, ecco la donna del tuo cuore, la compagna che il cielo t'offre in dono. Vieni, all'altar t'appressa umile prono. Vieni, per gli amanti Dio non ha rigore. Ecco la tua Maria, pegno d'amore. Ella t'offre la mano a piè del trono di colui che lei fece e te si buono, nascere d'ogni bene allo splendore. Prendi la bella mano e d'auro anello forma al quarto suo dito una catena e dille: di mia fede un pegno è quello. Vedi, la sposa tua lieta e serena un fior ti porge vigoroso e bello, che vuol dire: da me non avrai pena. Quando nell'estate 1871 l'egregio giovane signor avvocato Carlo Rasi giurava fede di sposo alla gentil donzella signora Giuseppina Lago, un cugino di lui, in attestato di verace esultazione, offeriva. Sonetto. I tuoi beguardi ed il gentil sembiante piovver letizia del tuo sposo al cuore, quando accese per te le tede sante furono al fin nel tempio del Signore. Ma quel che lui fe allor più lieto e innante mosso gli aveva ed infiammato amore, fu l'ornata tua mente, il cor, le tante virtù dell'alma in giovanil candore. Passa beltà di volto hai, troppo presta, e se luce di spirito non splende, più fior d'affetti ai talami non resta. Dov'è beltà che all'anima s'accende, sempre con gli anni nuovi grandi appresta, e per retaggio nella prole scende. Ravenna, 1871. Tipografia Angeletti. Nozze con Ati Barbaro, 6 aprile 1908. Di A. Balladoro, Credenze soprannaturali del contado veronese. Verona, stabilimento tipo litografico G. Franchini del 1908.
per le nozze del carissimo amico nobile Antonio Conati con la gentilissima signorina nobile Osanna Barbaro, queste brevi pagine augurando ogni bene. Dedica Arrigo Balladoro. Ecco un altro manipolo di tradizioni soprannaturali del popolo veronese che vengono ad aggiungersi a quelle già da me edite per le nozze Franco Tazzini di Verona 1905, Martini Zorzi di Verona 1906, Cartolari Cattaneo di Verona 1907. Le credenze, che con queste mie ricerche vo mano a mano esponendo, meglio di qualsiasi commento, dimostrano come nei nostri contadini il soffio del progresso non sia per anco valso a snebbiare le loro menti dalle ubbie d'altri tempi. E, giova rilevarlo, tali superstizioni non sono proprie a rari individui visionari o suggestionabili, ma lo possono afferinare. Sono patrimonio della maggioranza. 1. Manifestazioni spiritiche. Un affittavolo, certo Salvetti, abitava il casolare denominato Staffal, a breve distanza da Pacengo. Tra i suoi figli, una notte, e contemporaneamente, si sentirono tirare le coperte dal letto. In preda allo spavento, il maggiore di essi accese il lume, girò per la stanza, ma non gli fu dato di scoprire nulla. Spento di nuovo il lume, udivano rumori simili a quelli di manate di grano che venissero gettate sull'impiantito. Talora, invece, erano colpi più forti, come di sassi lanciati cadere dall'alto. Questi curiosi fenomeni si ripeterono per 15 sere consecutive e non cessarono che mediante le pratiche del mago d'un vicino paese. 2. Il trovaglio che scompare. Un contadino, dimorante a Caprino, aveva in affitto una piccola tenuta. Una notte di settembre, armatosi di fucile, andò nei propri campi per sorvegliare che non gli venisse rubata l'uva. Qual non fu la sua sorpresa nel vedere che appeso ai rami di un gelso c'era un tovagliolo bianco. Egli si avvicinò per raccoglierlo, ma il tovagliolo scomparve immediatamente dalla sua vista. 3. Il fantasma bianco. A certo Giulio Livio, contadino di Ronchi, frazione di Castelnuovo, una sera rincasando, apparve nel prato prespiciente la sua dimora un fantasma avvolto in un bianco lenzuolo. Questo ora si innalzava ed ora si abbassava, ora ingrandiva ed ora rimpiccioliva. All'appressarsi del contadino, però, scomparve. Luminus dalla lanterna. Sulla strada che da Peschiera conduce a Pacengo va una croce in pietra dedicata a certo Bugnotto, ucciso per grassazione da soldati austriaci. Un contadino che una notte per di là passava vide levarsi da questa croce un omino con una lanterna accesa che lo accompagnò fino alla località Staffal. Egli ritenne fosse l'anima del morto che così si manifestava. La villa degli spiriti. Nell'antica villa dei Marchesi Dionisi, in Colà di Lazise, nessuno voleva abitare perché, si diceva, alla notte vi comparivano degli spiriti. Un giovanotto del paese volle arrischiarsi a passar ivi una notte. Entrò nella villa al calar del sole, fece una modesta cena e poi accese la pipa. Verso la mezzanotte udì del rumore sopra il tetto e poco dopo vide scendere dal camino un uomo. Poi, a breve intervallo, un altro. Poi un altro ancora. Questi individui, quindi, s'avanzarono verso di lui ed uno di essi gli disse: «Vieni con noi». Ed egli li seguì fino ad un lontano locale. Qui quello che prima aveva parlato gli dice, consegnandogli una zappa: «Scava
e te ne troverai contento. Il giovanotto comincia a scavare e poco dopo scopre un paiolo colmo di monete d'oro e d'argento. Metà di queste, dice sempre lo stesso individuo, tienle per te. Con l'altra metà fa dir delle messe a suffragio delle nostre anime. Finite queste parole, le tre persone scomparvero. Il giovanotto riportò a casa l'ingente somma, ma non poté goderne i frutti, poiché dallo spavento provato gli si guastò il sangue ed in breve tempo dovette soccombere. L'omino alto come un bicchiere. Due contadini una sera uscivano dall'azzise con un carro tirato da buoi. Poco dopo aver lasciato il paese, saltò sul loro carro un omino alto come un bicchiere. Essi, in mantinente, scesero dal carro, ma vedendo che l'omino non lasciava il posto preso, si fecero animo e rimontarono sul carro. L'omino allora scese e si pose a camminare lungo la strada. Essi, vedendo come egli era inoffensivo, scesero nuovamente, allo scopo di poterlo osservare più da vicino. Ma egli d'un salto ritornò sul carro. Questo salire e scendere continuò a ripetersi fino a che i contadini arrivarono alla villa Bottona, dove l'omino scomparve, non lasciandosi più vedere. Festeggiandosi solennemente in Ceva la Pentecoste, ai meriti distintissimi degli egregi sposi Cardinali Giovanni e Gallone Costanfina, in segno di stima il priore Bessone Giuseppe, il sottopriore Fontana Francesco, consacrano 17 maggio 1891. Dalle stelle più care e più lucenti, dove i nostri pensier giungono appena, spirito immortale come amor ti mena, discendi a rinfrancar l'alme tementi. Dissipa intorno a noi l'ombre crescenti degli errori e della parte più serena e tranquilla del ciel, drizza la piena dei nostri affetti e di desiri ardenti. Spegni l'ire funeste che diviso hanno la terra e insegna un mutuo amore che gioia può donar di paradiso. Dove entrava finor solo il dolore, con la pace dell'alma entri il sorriso, sì che a te inneggi il nostro labbro e il core. Avvocato Salvetti. Lugo, 25 febbraio 1922. Alla coppia felice Teresina Biancoli e Simonelli Cavalier Carlo. Clementina Facchini, vedova Guidi, con esultanza offre. Vieni, fanciulla, al bacio d'un sempre eterno amore, del nuovo sole il raggio allieti il tuo bel cuore. Adorna il tuo crin di gelsomini e rose, è questo il più bel giorno per le novelle spose. Nelle fauste sposalizie del signor Scavini Edoardo, direttore dei conti, quarto reggimento bersaglieri, nella signora Livia Loretta, intanta di AC e GA. Di due cori, un sol core, compor voleva amore. Quando la madre bella, colei che splende in mattutina stella, colse in su l'opra il figlio, ed in dolce parola, perché disse, con più savo consiglio, di due alme non formì un'alma sola? Amor consente e con suavi modi legò vostr'alme di perpetui nodi. 28 aprile 1900, per le fauste nozze del distinto giovane signor Giovanni Casoni con la gentil signorina Maria Pradelli, i coniugi Ida Casoni e Andrea Giberti, in segno di viva esultanza, offrono. Sonetto. Là, sui floridi campi del desio, solingo all'aure sboccia niveo fiore, cui sorride fecondo il suol natio.
allor che i fatti benedice amore. Là, nei silenzi vive dell'oblio, sa il calice nutrire il suo candore, sanno le stelle, il ciel, la terra e il Dio ai suoi danni lenire e al suo dolore. Oggi, simbol d'amore, il casto petto degli sposi ne infiora ai piedi dell'ara, due anime legando a un solo affetto. E sul sentiero della vita amara, ogni mortal dal suo sorriso eletto, l'eterna pace dell'amore impara. Nelle fauste nozze dell'egregio avvocato Enrico De Giuli, pretore di Osimo, con la nobile donzella Marietta Baldoni di Montecarotto, i coniugi Domenico e Carolina Cantelli, per esultanze d'amicizia, offrono. In nobil sangue vita umile e queta, ed in alto intelletto un puro core, frutto senile in sul giovanil fiore, e in aspetto pensoso anima lieta. Raccolto ha in questa donna il suo pianeta, anzi il re delle stelle e il vero onore, le degne lodi e il gran pregio e il valore che è da stancare ogni divin poeta. Amor s'è in lei con onestate aggiunto, con beltà naturale abito adorno ed un atto che parla con silenzio. E un non so che negli occhi che in un punto può far chiara la notte, oscuro il giorno e il mele amaro ed addolcir l'assenza. Ferrara, 2 ottobre 1888. Nel bene auspicato connubio dell'esimio giovane dottor Antonio Pistocchi, con la gentile donzella Teresina Baglioni, alcuni amici dello sposo, con gioia e con voti, quest'umile tributo affettuosamente consacrano. In questo, al vostro cor giorno sereno e felice per noi, ne fia concesso, per dir la gioia che ci inonda il seno, che veniamo noi pure a voi da presso, e vi poniamo soave, al crine intorno, una di fior simbolici corona, la qual, nel breve labile suo giorno, così coppia gentile a voi ragiona. Sposi, vi brilla sul mattin degli anni, di primaveril, bella l'aurora, ma fuggirà sui concitati vanni la gioventude che ambedue vi infiora. Onde, beati voi, se questi lieti giorni li bando d'allegrezza aspersi, dell'estrema vecchiezza agli anni queti avrete il core e il pensier conversi. Che vale se l'etade all'uom nemica toglie le grazie e la bellezza prima? Resta virtù, che l'anima nutrica e il maritale amore orna e sublima. Virtù e amor che, per il nuovo sentiero, vi condurranno a non fallibil porto. Virtù e amor, onde il gaudio più vero, e l'affanno del core ave conforto. Anacreontica. La poesia anacreontica è una corrente poetico-letteraria che prende il suo nome dal lirico greco Anacreonte, poiché richiamava i temi giocosi che egli spesso trattava nelle sue opere, quali l'amore, l'amicizia, la natura, il divertimento, il vino, la socialità. Odicina o canzonetta d'intonazione frivola e leggiadra, di argomento per lo più galante o conviviale, coltivata in Italia nei secoli, tra i secoli XV e XVIII. All'egregio signore Enrico De Giuli, pretore di Osimo, nel dì delle sue nozze con la nobile signora Maria Baldoni di Montecarotto, Augusto Sinibaldi, in segno d'amicizia. Fra le piante di un tremulo boschetto vidi un coro d'amori che con giulivo aspetto in catene di fiori stringeva insieme due feriti cuori. E l'un d'essi compose una bella ghirlanda, e in mezzo a lei così stretti li pose. Indio venir mirava dell'una e l'altra banda qualche amoretto, che or qua or là, da prima svolazzando, a quel serto vicino al fin posava, e con la sua manina un cor più piccioletto vi legava.
quando io tanti ne scorsi che la ghirlanda più non ne capea. Dissi a un amor lì presso: di chi sono quei cor che avete messo così uniti fra loro? Ei mi rispose: quei due feriti sono dei più fedeli amanti che giuro in fede alla nostrara innante. E gli altri piccioletti avvinti attorno attorno sono dei pargoletti che il lor felice talamo coroneranno un giorno. Nozze Dionisi Maggi. Il primo saluto della suocera alla nuora. Salve, o gentil Lavinia, sposa del figlio mio. Possente amor ti toglie al tetto, al suol natio, e i baci lacrimati dei tuoi parenti amati mescere ai miei ti fa. O fior che in riva all'Adige dal mella trapiantato, di tua fragranza inebrii lo sposo desiato della sua madre il core, anche per te, o bel fiore, d'amor palpiterà. Mentre io ti guardo, un'intima, provo allegrezza, o figlia, novo tu aggiungi e splendido pregio alla mia famiglia. Dal vago tuo sembiante, pudiche gioie e sante, io veggio trasparir. Qui un dì m'arrise un angelo e ne fui consolata. Ora che due m'arridono, mi posso dir beata. Che chieder più al Signore? Tra i figli e tra le nuore, bello mi fia il morire. L'affezionatissima suocera. Thank you.